La bandiera nemica è nostra. U2 alleato in arrivo. Bandiera nemica persa. Abbiamo la bandiera nemica. La nostra bandiera è a terra. La nostra bandiera è ritornata. Hanno distrutto il tuo equipaggiamento. Bombardamento Napalm in corso. Abbiamo la bandiera nemica. Bandiera nemica catturata. RC-XD disponibile. RC-XD alleato operativo. Cobra. Alleato in arrivo. La bandiera nemica è nostra. Pronti a disturbare il radar nemico. Approvvigionamenti pronti per la consegna. Disegnate il punto di lancio. Bandiera nemica catturata. Ottimo lavoro squadra. Preparatevi al prossimo round. Cattura la bandiera. Conquistate gli obiettivi. Approvvigionamenti pronti per la consegna. Disegnate il punto di lancio. Il nostro contrattacco U2 è in volo. La vostra bandiera è ritornata. Approvvigionamenti alleati in avvicinamento. U2 nemico in volo. Bombardamento Napalm nemico in arrivo. Green River alleato in zona. Hanno distrutto il tuo equipaggiamento. Il nostro U2 è in volo. Abbiamo perso la loro bandiera Abbiamo la bandiera nemica Abbiamo catturato la bandiera nemica U2 alleato in arrivo RC-XT pronto all'uso Controattacco U2 pronto U2 nemico in volo Approvvigionamenti pronti per la consegna Disegnate il punto di lancio Approvvigionamenti alleati in avvicinamento Il nostro contrattacco U2 è in volo Hanno la nostra bandiera RC-XT pronto all'uso La nostra bandiera è al suo posto RC-XT alleato operativo Bombardamento NAPAL in corso U2 alleato in arrivo Hanno la nostra bandiera La nostra bandiera è al suo posto La bandiera nemica è nostra Bandiera nemica persa RC-XT pronto all'uso Bombardamento NAPAL Bombardamento NAPAL R.C. XB alleato operativo. Approvvigionamenti alleati in arrivo. La bandiera nemica è nostra. Abbiamo la bandiera nemica. Il tempo è quasi scaduto. A presto! Abbiamo la bandiera nemica. Grazie per la visione.